Musica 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 Va bene? Chi disse il popolo? Chi disse il popolo? Viste? Bocca al lupo In bocca al lupo, Somaro Forza, copri centro, copri centro Mattia copri centro, buono, scarico, scarico, tranquillo Scarico, scarico, Mattia laterale Vieni con la lente, vieni con la lente Non stringere troppo Mattia Caldo, caldo, punto, non ce l'hai Rimani, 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 rimani Stringi Ale, caldo, caldo, tira Bravi Bravi Oh Contro l'intermedio Ora Dai Ale Dai al lupo, dai al lupo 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 Vieni Dai al lupo Tu dall'altra parte Palla trattenuta tra due per accanto le gambe Non so che cazzo deve fare di più Bello signore Oh capitano Ce l'hai, ce l'hai, ce l'hai un parallelo di là Buono, buono Forte, forte, forte Dai Bu Forza Mattia Forza Mattia Forza Mattia Forza Mattia Vieni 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 Dai, palla, palla Mattia se dai di qua Non ti incidare Vale, non ti incidare Vieni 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 Gioca, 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 va pure troppo bene, siamo due anni più piccoli, che cazzo è? Gioca, gioca, mandalo, tira, vai Michele, bravo, scari in casa, più prima, molto, bravo, se non l'era lei prima, forte, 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 uno che fa una cosa così è un bagliaccio, bravo, quanto cazzo mio nel cuo non poter giocare al nostro gioco, Valentino, palla, di sopra Ale, dai, Ale, c'hai a quello là, Alessandro, Alessandro, segui il mattino, Valentino, Valentino, Ale, alzati, Ale, alzati, Ale, alzati, Valentino, centro, dai ragazzi, bravi, forza, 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 dai Vale, dai Vale, va bene, allargati, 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 ti va bene uguale, dai, così, Vale, aiutavo, un po' una patata? Tutto video, non si fa, tra, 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 tra,mai, ok, Mattia, dai Matti, dai Matti, dai Matti, dai Matti, non mi arriva la palla per curiosità al torneo dei favoristi vanno bene vai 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 perché lui ha penna imbarcata perché lui ha penna imbarcata perché fai tutto là solo non si asso con l'orecchio sinistro un po' di giro stiamo a dare la mano a Giovecei vai vai